Un altro giorno è passato, sì, un altro giorno di merda, voglio andarmene da questa città. La crisi colpisce tutti e io non guadagno più un soldo da mese. Non ho più nessuno a cui vendere la mia merce, sono stati tutti arrestati. Il lavoro dello spacciatore ha visto tempi migliori, ora la polizia mi sta portando via tutti i clienti. Chissà cosa direbbe mia madre se mi vedesse adesso. Ah, già, è morto in una speratoria. No quieres un hijo, no quieres un hijo, ¿qué? Io se lo che voglio, perché lo tengo in mis manos ora. E tu, sabes lo che vuoi? Perché è meglio che mi dici ora, se non sono io. Ok, te vas a ir? Perché? Fli hai? Chiedo che mi esi? Chiedo che mi esi? Perché sono fai di tratare di trattare... Perché cè? Quindi vete se si vuole, avanti. Non mi presione, all'i... Non mi interessa. Fidere! Si non si vuoi, mi esi? Tu vedi al mio nel tempo. Vete se vuole, avanti. Non mi presione, all'i... Si vuoi, mi esi? Si vuoi, mi esi? No mi presione, all'i... Voi non mi capite! Che c'è? Non l'ho detto chi l'ha uccisa. Eh sì, sono stato io. Certe volte sono anche buono. Oh, forse no. Esatto, ho ucciso mia madre. E anche mio padre, ma non c'era un budget sufficiente per continuare il flashback. Ora sono in fuga, con la polizia alle calcagna. Ma d'altronde è così che va. Non scorre buon sangue tra spacciatori e poliziotti. Perlomeno non qua, a Santufeia. Il mio nome mi sta stretto. Non c'è più posto in questa città per Pablo Fresco Bar. D'ora in poi sarò Wick, di nome. E Wick, di quel nome. Sono diventato spacciatore perché la mia passione è quella di vendere. Non importa cosa. Una volta sono riuscito a vendere del pane a un celiaco. È andato in shock anafilattico. Poi è morto. Poi gli ho rubato il portafogli. Non capisco perché tutte le persone con cui ho a che fare muoiano o vengono arrestate. Proprio non lo capisco. Questa città è marcia fino al midone. La corruzione è radicata nel cuore dei suoi abitanti. Ha bisogno di essere purificata. Io sono dinamite e porto distruzione. E dalle ceneri di questa terra nascerà una nuova specie. Un uomo nuovo. Il retro uomo. Per iniziare questa purificazione c'è bisogno di un evento epocale. Ma per ora mi occuperò di meno. Ups. Che ce l'hai la roba? Oh, non vedi che fogliame. Oh, grazie Wick. Mimmo è l'unico bravo ragazzo qua. L'unico retro uomo puro. Il resto mette a vincere tra le fianche dell'inferno. Io sono Wick. E questo è solo l'inizio. Stronzi. Stronzi.